ah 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 Non ho potuto pulirmi il sederino, così mi è rimasta tutta la popa incastrata nel bosco Sono la sua madrina L'avevo messa via Allora, la prima cosa che ti occorre è un bel Un bidet? Oddio, un bidet Ed è Allora, le parole magiche sono... Carnele, porco Dio! Fatta la cacca, il culo si sciacqua, bidibibodibide Dai, lavati il culo anche tu come me, bidibibodibide I terzanelli non sono belli, bidibibodibide Dai, sciacquati il culo anche tu come me, bidibibodibide Col culo merdoso non puoi, far tutto quel che vuoi Però qui c'è un rimedio per te, è bidibibodibide Fatta la cacca, il culo si sciacqua, bidibibodibide Dai, lavati il culo anche tu come me, bidibibodibibibodibibibodibide S caminho sa lui Sabilibodibibedibibodibibibibodibibibodibibodibibodibibodibibbibbibodibibivodibubbibibodibibode Grazie a tutti.